Il canto della cicala. La cicala mi è sempre piaciuta tantissimo. È un insetto spettacolare, meraviglioso. Ascoltate il suo canto. Viva la cicala. La cicala vive un sacco di anni sotto forma larvale, sottoterra. E poi dopo tanti anni, quando finalmente si trasforma in cicala, sopravvive solo un'estate. Canta tutta l'estate e poi muore. È proprio il caso di dire che è l'ultimo canto della cicala.